Auto in fiamme la scorsa notte nel quartiere ex Matrice, zona San Bonaventura nel centro storico di Caltagirone. Un rogo per il quale sono in corso di accertamento le cause che lo hanno provocato ha letteralmente arso e mandato in fumo un'utilitaria della Ford. Le fiamme si sono sviluppate nella fascia oraria compresa tra le 2 e le 3 del mattino. Gli abitanti della zona, per come si evince dalle immagini, sono scesi in strada terrorizzati dai boati provocati dalle fiamme e per le alte e dense colonne di fumo nero che si erano sprigionate. Sui fatti indagano i carabinieri della locale stazione di concerto con i militari del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Caltagirone, che hanno già avviato le indagini e acquisito le immagini dei vari sistemi di videosorveglianza della zona, manifestando anche un cauto ottimismo in relazione agli indizi utili all'attività investigativa.